piccola regione della penisola, cuore verde d'Italia, l'Umbria è anche uno scrigno della storia, custode di luoghi immersi nella spiritualità e nelle tradizioni. Complice delle vicende umane, qui sulle colline umbre, è sempre stata e sempre sarà la natura. Sulle falde del Monte Ingino si adagia Gubbio, luogo strategico, sorto su una strada importante, l'unica che collegava il Tirreno e l'Adriatico, le due sponde dell'Italia. Ancora oggi, Gubbio è una tappa sulla via del pellegrinaggio, indica il cammino di Assisi. Nel verde dell'Umbria viveva San Francesco, patrono d'Italia e cittadino di Assisi, simbolo universale della pace e dell'unione tra i popoli. Fondatore dell'ordine mendicante, Francesco d'Assisi rinunciò alle ricchezze terrene per contemplare la meraviglia del creato e dedicarsi all'amore per il prossimo. La storia si rimette in cammino per svelare testimonianze antiche di una città moderna e cosmopolita, Perugia, capoluogo della regione. Gli eventi da sempre si incrociano quasi senza sosta nella piazza principale della città. La Fontana Maggiore è il simbolo di Perugia, capolavoro della scultura del 200. Tra i campanili delle chiese, le torri civiche che si ergono oltre i tetti delle case, i paesaggi dell'Umbria non possono che ispirare curiosità e rispetto per le proprie origini e naturalmente per la natura che protegge questi luoghi. Foligno rivive il suo passato ogni estate. Tutta la città celebra la tradizionale giostra della Quintana e, come se esistesse la macchina del tempo, tutto torna come nel 600, per mettere in scena un torneo cavalleresco, la sfida tra i ricchi quartieri e richiamare lo sfarzo del periodo barocco della città. La ricchezza della terra umbra spesso è stata contesa. La natura strategica e difensiva di Montefalco ricorda di quando il paese doveva lottare per difendere le sue colture. Gli edifici, adattati alla forma del terreno, proteggono ancora come un tempo il centro che domina la valle. Antica e moderna culla della spiritualità, l'Umbria è allo stesso modo custode di importanti capitoli della storia, per sempre scritti sulle mura dei suoi antichi borghi.